Dunque, vediamo come operare attraverso la GMAT FX. La GMAT FX mostra il mercato secondo matrice, quindi il mercato ha più dimensioni. In ascissa abbiamo dollaro, in ordinata abbiamo euro, in asse Z abbiamo il rapporto di cambio che scaturisce fra ascissa, ordinata, terza moneta. Quindi adesso io sto vedendo sul piano la distribuzione dei prezzi yen, quindi euro yen diviso dollaro yen ottengo euro dollaro, quindi in asse Z io ho euro dollaro. Che cosa mostra la distribuzione dei prezzi, che è poi sostanzialmente la nuvola dei punti? Rappresenta tutti i close, quindi tutta la serie storica dei prezzi secondo time frame in base al data range. Ok, il data range di solito parte dalla mezzanotte del giorno attuale. Se io devo iniziare ad imparare a leggere la forma della distribuzione dei prezzi. Che cosa significa? Significa che innanzitutto se io ho dei prezzi in ascissa di dollaro yen, di riflesso ho i prezzi in ordinata di euro yen e di riflesso ho i prezzi in asse Z di euro dollaro. Se ho i prezzi ho anche la dinamica del mercato. Cosa significa questo? Che se io parto da qua, quindi allora innanzitutto selezioniamo l'unità di misura, quindi lo impostiamo secondo i prezzi. Distribuzione yen, quindi mettiamo yen, dollaro yen in asse X, euro yen in asse ordinata ed euro dollaro. Quindi che cosa succede? Succede che se io ho un prezzo di dollaro yen corrisponde a un prezzo di euro yen e di euro dollaro, quindi corrisponde anche una dinamica. Quindi se io parto da qui e dico dollaro yen va a rialzo, cosa significa? Significa che io, seguendo la distribuzione dei prezzi, vedo che euro dollaro scende, euro yen scende, poi trova il limite per poi salire, quindi euro dollaro sale, euro yen sale insieme a dollaro yen che sale. Se io seleziono ovviamente level cross, individuo sul piano innanzitutto il supporto di dollaro yen, la resistenza di dollaro yen, e ho il supporto di euro yen e la resistenza di euro yen. Selezionando poi livelli euro dollaro, io vedo come la distribuzione dei prezzi, come le monete dollaro yen ed euro yen si sono comportate all'interno del range euro dollaro. Quindi la domanda è questa: euro dollaro potrà, il livello di euro dollaro di resistenza potrà essere rotto da yen? Lo vedo da qui, quindi si è verificata una rottura, quindi io posso pensare di effettuare un ingresso ribassista di euro dollaro, di riflesso euro yen a ribasso, euro yen a ribasso, e potrei anche pensare di effettuare un'apertura dollaro yen a rialzo. Quindi vediamo un po'. Automaticamente che cosa è successo? È successo che io ho aperto delle posizioni, queste posizioni sono sul piano e mi disegnano un ulteriore piano cartesiano, quindi abbiamo l'ascissa, l'ordinata e l'asse Z. Naturalmente che cosa succede? Che questi ordini disegnano una mappa. Una mappa di cosa? Una mappa
che distribuisce l'area, che mi fa capire l'area di loss, l'area di profitto delle varie della mia esposizione, mi fa capire dove mi orienta sul mercato. Ok? Dove sono posizionato? Io sono posizionato in una determinata area, quindi sono sul supporto di che cosa? Sono su un livello chiave sostanzialmente. Di che cosa? Di euro dollaro, dollaro yen ed euro yen. Quindi se euro yen scende e magari dollaro yen non scende, ma cioè dollaro yen non sale ma scende, praticamente potrei avere l'area prezzi che si sviluppa in questa zona e io in questa zona sono coperto. Potrebbe accadere che si verifichi un caso in cui euro yen vada a rialzo e dollaro yen va a rialzo, e quindi sono in questa zona qui. Io comunque in queste due zone qui ho una copertura. Ok, lo scenario che mi porterà loss, la maggiore perdita, è solo quando yen, la combinazione dollaro euro yen, rientrano nell'area della distribuzione dei prezzi. Se non rientrano e rompono, quindi vanno a ribasso, sostanzialmente io mi troverò tutti i prezzi della combinazione yen in questa zona. In questa zona io avrò il massimo profitto. Naturalmente io come faccio adesso a capire se effettivamente il mercato continuerà a scendere o a salire in base alla configurazione dei prezzi? Allora, innanzitutto vado sul plane A e seleziono un'ulteriore moneta, quindi franco svizzero. Devo anche vedere franco svizzero cosa combina nei confronti di euro dollaro. La distanza dei due punti di intersezione, quindi la distanza dei vari angoli retti che noi vediamo, dell'angolo retto di yen e angolo retto franco, taglia, mi dà una quotazione di euro dollaro, e in realtà che cos'è? È un'ipotenusa, è l'ipotenusa del triangolo che si è formato sostanzialmente a questo livello qui. Quindi io so che questa distanza qui non è altro che rappresenta sotto regola pitagorica il cateto. Il cateto è formato da franco svizzero yen, quindi questa distanza da qui fino a qui rappresenta la quotazione di franco svizzero yen. In relazione al rapporto di euro dollaro io vedo qui che franco svizzero yen può scendere. Ok, se si verifica una rottura, franco svizzero yen scende perché va da questa parte. Ok, quindi se franco svizzero yen mi scende, sostanzialmente si verifica la condizione in cui, allora, innanzitutto dollaro franco svizzero andrà buy, anche euro franco svizzero potrebbe andare buy. Entrando a questi livelli, che cosa ho disegnato? Io ho disegnato sostanzialmente un quadrato, lo vediamo qui. Allora, tiriamo via questi. Io ho disegnato un quadrato. Ok, i miei ordini hanno disegnato un quadrato. Quindi franco svizzero yen per andare, cosa abbiamo detto? Abbiamo detto che andava a sell, quindi sostanzialmente questa distanza si deve allungare. Ok, si deve allontanare. I due angoli retti dei prezzi attuali
della combinazione franco-yen si devono allontanare, quindi io devo avere una situazione in cui euro franco svizzero mi va buy, dollaro franco svizzero mi va buy, successivamente andando buy, se dollaro franco svizzero va buy di più rispetto a euro franco svizzero, io mi troverò un euro dollaro che mi scende con ovviamente un dollaro yen che spingerà verso destra, quindi andrà a rialzo, ed euro yen che andrà a ribasso. Quindi aspettiamo un attimino e ci vediamo dopo. Ecco qui che il mercato sta iniziando a spingere, quindi io intuisco che franco svizzero yen sta andando a ribasso, quindi sta andando a ribasso, ed euro dollaro sta andando a ribasso anche lui, quindi praticamente vediamolo sul plane. Io potrei anche comunque pensare di effettuare un ingresso ribassista su franco svizzero yen, Quindi vediamo che tutta la mia esposizione dipende sostanzialmente da che cosa? Dall'andamento di franco svizzero yen, perché se franco svizzero yen va sell, naturalmente mi porta tutte le operazioni che ho aperto in profitto. Ok, naturalmente potrò avere una situazione in cui una di tutta la serie che ho aperto può essere in loss, come euro franco svizzero, sì, ma in realtà il movimento, quindi il loss di euro franco svizzero, viene compensato dal movimento di euro yen, cioè se non si muove una valuta si muove l'altra e compensa il movimento, ok? Non per forza di cose tutte le valute vanno nella direzione che ho pronosticato, ci mancherebbe, non sono dotato di questi poteri, però posso pensare di effettuare più ingressi secondo una tendenza che io vedo sui vari piani, consapevole che un'operazione può andarmi sempre in loss, ma quel loss viene compensato da un'ulteriore operazione. Ok, quindi non è detto che tutte le monete vanno nella stessa direzione. È possibile che una moneta non sostiene quell'andamento perché c'è un'altra moneta che prende che fa le veci di questo movimento, ok? Cioè sostituisce il movimento di questa moneta nel mercato. Ovviamente per capire cosa fanno tutte le monete bisognerebbe aprire ulteriori combinazioni, per esempio CAD. Se franco svizzero, perché euro franco svizzero magari non va buy? Molto probabilmente perché la distanza, quindi CAD CHF, non permette a euro franco svizzero di andare a rialzo, ok? Quindi potrebbe verificarsi questa è la ragione, per cui alcune monete non mantengono lo stesso andamento, perché ci sono altre monete che influenzano le oscillazioni delle coppie di valute che si vanno a creare, ok? Quindi io adesso sto vedendo che qui un
un CAD yen sta andando in sell, quindi potrei pensare di effettuare un'operazione su CAD yen in sell e un CAD CHF in buy. Questo perché se CAD yen va sell, quindi va a ribasso, mi spinge la combinazione, viene spinta sempre su quest'asse verso questa direzione, quindi franco svizzero essendo fermo in quest'area qui, CAD CHF va sostanzialmente in sell. Ho aperto sell o ho aperto buy su? No, ho sbagliato. Ho sbagliato. CAD CHF va in sell, non va in buy. Non va in buy. Esatto, ok, questo qui è l'esposizione. Ora attendiamo ancora un attimo e vediamo il mercato cosa dirà. Dunque, situazione del mercato. Allora abbiamo lo yen che è completamente nella nostra area profitto. CAD yen dove sei? CAD yen dove sei? CAD yen sta andando in sell, quindi abbiamo l'operazione in profitto. Abbiamo su 8 operazioni, abbiamo 2 in errore. Naturalmente se euro franco svizzero continua a scendere, quindi che mi porta loss, naturalmente mi porta CAD franco svizzero in profitto. Quindi euro dollaro, euro franco svizzero dovrebbe scendere ancora di più. Vediamo un attimino la distribuzione dei prezzi, un minuto, vediamo che cosa è successo. Vedi, allora lo yen segue, il CAD anche, quindi ha rotto, e il franco svizzero si è fermato in quest'area, quindi abbiamo una situazione in cui si è generato un ulteriore supporto di euro dollaro. Naturalmente, allora la situazione qual è? Allora, se CAD yen spinge a ribasso, se CAD yen spinge a ribasso, potrebbe verificarsi che CAD CHF vada al rialzo. No, se CAD yen scende di più, CAD CHF un attimo che ci arrivo, allora se CAD yen scende, CAD CHF va a ribasso, dovrebbe scendere di più CAD yen in modo tale che mi allarga questa distanza qui
questa distanza qui me la deve allargare, quindi me la allarga, quindi mi allunga la distanza, allungandomi questa distanza euro franco svizzero. Sì, sì, è giusto. Allora, se praticamente se euro franco svizzero mi sta fermo in questo range qui, se sta fermo, se sta piantato euro franco svizzero, mi tiene l'os e naturalmente CAD yen mi va a ribasso. Naturalmente io avrò la situazione di CAD CHF che mi va a ribasso e quindi mi porterà l'operazione CAD CHF in profitto. Naturalmente ho sbagliato euro franco svizzero. Ho sbagliato euro franco svizzero, l'ho sbagliato completamente. Perché l'ho sbagliato completamente? Perché ho dato per scontato una botta ribassista più pesante, più violenta di franco svizzero yen. Sì, sì, sì. Doveva essere franco svizzero yen doveva spingere di più. Se spingeva di più a ribasso mi trovavo con euro franco svizzero a rialzo e invece non è stato così. Va bene, va bene, va bene, va bene. Le altre operazioni come sono? Ok. Allora, abbiamo queste due operazioni però. Vabbè. Ok, al prossimo video allora.